Bentornati e bentrovati a Storie, forse una delle storie dell'antichità più famosa, che tutti voi conoscete, è quella di Teseo e del Minotauro. Si racconta che per un antico sacrilegio la piccolissima all'epoca città di Atene dovesse ogni anno mandare 7 giovinetti e 7 giovinette in pasto ad un terribile mostro che abitava sull'isola di Creta. Ogni anno partiva questa nave con 7 giovinetti e 7 giovinette e non tornava indietro perché questa nave portava alla morte 7 giovinetti e 7 giovinette di Atene, finché un giorno non arriva Teseo, il quale, con uno stratagemma e con l'aiuto della sua fida amica, amante Arianna, riesce ad uccidere il terribile Minotauro che divorava questi giovinetti e quindi a concludere definitivamente l'epoca della schiavitù e della sottomissione al Minotauro e del sacrificio umano al Minotauro. È chiaro che è un mito, è chiaro che è una storiella, ma questo mito, questa storiella racconta di come Atene, questa piccola cittadina che all'inizio dipendeva dai cretesi, in realtà poi a un certo punto si affrancò dal mondo cretese, divenne indipendente, divenne autonoma. Questo racconto è al centro di due epinici importanti. Gli epinici sono i canti di vittoria che venivano scritti dai poeti arcaici di un autore di nome Bacchilide. Bacchilide dedica due epinici a Teseo e lo dedica a Teseo perché? Perché vuole dimostrare come Teseo non sia semplicemente l'immagine del greco furbo che va a liberare quelli un po' più storditi che appartengono alla Grecia del sud o ai cretesi. No, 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 lui esce fuori radicalmente da quelle che sono le strutture, da quelle che sono le simbologie, da quelli che sono i luoghi comuni e ci mostra un Teseo intriso di onore, al punto tale che quando lui è sulla barca e che sta per raggiungere le coste cretesi, si rende conto che ci sono degli sguardi, ci sono degli intrecci tra le persone che sono sulla barca che non sono propriamente corretti e coerenti e puliti e interviene a riportare giustizia, a riportare ordine. Ecco, la caratteristica dell'uomo greco per Bacchilide è quella di avere pietà. Pietà cosa vuol dire? Da pius, latino, vuol dire avere la percezione degli dei, avere la percezione del fatto che gli dei ci guardano, avere la percezione del fatto che gli dei sono con noi. Quindi sicuramente Bacchilide faceva di tutto per poter raggranellare qualche soldino, infatti lui scriveva su commissione epinici per tutti coloro che volevano vedersi cantata la propria vittoria. Però a ogni persona raccomandava di stare pia, di essere pia, di non dimenticarsi del fatto che anche la vittoria che aveva ottenuto, per quanto fosse baldanzosa e interessante, era una vittoria che apparteneva agli dei. Ed è così che lui legge la vittoria di Teseo, una vittoria che appartiene agli dei. Ed è così che in qualche modo si conclude la grande poesia arcaica, con un autore che, dopo secoli in qualche modo di contrasti, ritorna pienamente nell'ottica di una religiosità, di una divinità, di un modo di vivere la fede che era quello tipico del mondo greco dell'epoca. Un modo di vivere la fede dove ciò che cambia davvero è l'uomo che è capace di essere pio, è capace di essere religioso, è capace di stare di fronte alle circostanze della vita con uno sguardo e con un'intraprendenza completamente nuova. E questa è la forza del mondo greco arcaico, e questo è quello che ci racconta Bacchilide. Ma Bacchilide non è l'ultimo autore della letteratura greca, è l'ultimo autore di una corrente, di una tradizione, di una poesia, ma ci sono tanti autori molto interessanti che ci aspettano e che racconteremo sempre qui, sempre a Storie.